Entra la luce da lì. Sì, ma lo dico in quelle righe lì, che una volta io vedevo la luna qui dietro questo... Mi sono svegliata in piena notte, no? E la luna era lì dietro quel tralice, invece no, era di là. Ah, era di là, era di là, ma era riflessa, non capisci mai perché... E da qui si vedevano anche le Alpi, qualcosa? No, di là, qui, qui, il Duomo, vedi là. Ah, il Duomo. Lo vedi, la guglia del Duomo? Eh sì, in fondo la guglia, sì, sì, sì.